Occhio con la spada L'ho bevuta tutta E vedo buio Vedo buio adesso Vedo buio Raga io non vedo quasi niente Dove siete? Oddio Che sei diventato? Oh non urlate Che cosa è successo? Cosa c'è? Oddio mio Allontanati Anna Allontanati Raga non ho fatto niente Io non ho Hai solo bevuto quello schifo Porca miseria L'avevo detto che non lo doveva bere Raga Mario Porca miseria Mario Perché sono così? Io non lo sapevo Tutto il corpo Guarda il corpo è tutto più scuro È tutto È nero È come se fossi vestito di nero adesso Invece che E poi la faccia No non sei vestito di nero Non è un vestito Raga la faccia che ho adesso Sembra un misto tra l'intruso Poi cos'è sto sorriso? Porca miseria Non lo so ma fai paura È una cosa psicopatica E gli occhi rossi così Cioè giganti Sono due fanali rossi Raga io non so cosa Come ti senti a parte questo? Normale? Credo Non so Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando addosso a me È addosso a me Non è normale È nella versione diversa È nella versione diversa Attenzione C'ho ansia io C'ho ansia C'ho ansia davanti a me Davanti a me Mi sta guardando Mi sta guardando Non lo so cosa fare Non ho idea di che cosa fare Non lo so Non lo so Ok? Non lo so cosa fare Non tacco? No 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 Sei scema? A cosa serve? A cosa cavolo serve? Non lo so ma qualcosa devo fare Non ti posso lasciare così Mario fai qualcosa tu Allontanamelo Non staffa nulla Non staffa nulla Mario mettiti Mi sta fissando Mi metto tra te e lui Sì a te non ti uccide Io non so cosa Sono spaventato Perché prima mi ha cambiato Ah Mario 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 Fermi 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 Se n'è andato Se n'è andato Sei sicuro? Sì non lo vedo più Mi rimetto L'armatura Non lo so Io sono ancora così però eh Sono ancora così Raga perché sono così? Mario che cavolo Mario cosa mi hai fatto? Io ti giuro non lo so Perché sangue? Perché Allora È come se dentro di me fosse entrato l'intruso no? Perché Cioè un sorriso del genere Mi ricorda il suo Mi ricorda il suo